Signore e signori, Porsche ha deciso di anticipare il Natale e farci questo grosso regalo, togliendo i veli alla 911 GT3 RS. Il top di gamma per la generazione 992 è definito come una sportiva stradale capace di arrivare in pista, battere tutti nei track day e tornare a casa sulle proprie ruote. Per raggiungere questi livelli è stato fondamentale connettere letteralmente la GT3R da competizione al modello stradale, per trasmetterle quanto più possibile le specifiche pronto corsa. Settaggi, aerodinamica, regolazione, gestione delle performance, tutto è personalizzabile per sfruttare al massimo questo missile da 239.435 euro, già ordinabile anche in Italia. Numeri alla mano, il 6 cilindri boxer di 4 litri sale a quota 525 cavalli grazie a nuovi rialberi a camme e nuova messa a punto generale. Il cambio abbinato è esclusivamente il doppia frizione PDK a 7 rapporti accorciati, con una nuova presa d'aria per il raffreddamento dedicata nel sottoscocca. Se la potenza sale, la velocità scende. Dai 318 km/h della GT3 normale si scende a 296 all'ora. Altro indizio su quanto Porsche abbia reso più efficace e meno esplosiva l'RS, che risulta infatti più rapida sullo 0 a 100 da 3.4 a 3.2 secondi, nonostante sia anche più pesante di 15 kg, con l'ago della bilancia fermo a 1450. Tantissime componenti sono state realizzate in CFRP, come le porte, i parafanghi anteriori e il cofano anteriore, oltre alla scocca dei sedili sportivi rivestiti di pelle e tessuto Racetex. Scegliendo il pacchetto gratuito Club Sport, la GT3 RS viene dotata di un estintore brandeggiabile, roll bar posteriore d'acciaio e cinture di sicurezza a 6 punti solo per il guidatore. Ma se volete davvero un mostro, il pacchetto opzionale Weissach è quello che fa per voi. Fornisce elementi esterni con finitura di carbonio a vista, barre antirollio e relative biellette di supporto in CFRP, protezione dell'asse posteriore di carbonio, roll bar interno sempre in materiale composito e inedite palette del cambio PDK con tecnologia a magneti derivate dal motorsport, oltre ai cerchi forgiati in magnesio che da soli permettono di ridurre il peso di 8 kg. Basta il numero sulla portiera e il quadro è completo. Bestiale anche l'assetto, rivisto rispetto alla GT3 avendo carreggiate più larghe di 29 mm, 2,75-35-20 all'anteriore e 335-30-21 al posteriore, con sospensioni a controllo elettronico a regolazioni separate per compressione ed estensione, gestite direttamente dall'abitacolo. L'impianto frenante deriva dalla GT3, ma è stato ulteriormente potenziato con pistoncini maggiorati sulle pinze a 6 pompanti per i dischi da 408 mm, mentre al posteriore rimangono i dischi da 380. Ovviamente, se cacciate il grano, è disponibile l'impianto carboceramico con dischi da 410 mm all'anteriore e 390 al posteriore. Parlavamo prima di aerodinamica, vera frontiera che separa la RS da tutto il resto del listino. Al frontale troviamo una modifica sostanziale che abbandona i 3 radiatori standard e passa alla soluzione della 911 RSR e della GT3R da competizione, con un unico elemento centrale inclinato. È presente inoltre uno splitter e i sideblade attivi che gestiscono i flussi intorno ai pneumatici. Se davanti c'è comunque un'evoluzione, è al posteriore che troviamo il grosso del lavoro. L'enorme ala genera 860 kg di downforce a 285 km/h, regolabile ovviamente su 3 settaggi con aerofreno nelle staccate e DRS sul dritto, grazie al profilo mobile a gestione idraulica abbinato alla parte fissa. Genera il doppio e il triplo di carico rispetto alle versioni da gara, è allucinante. L'ultima freccia nella faretra di Stoccarda è, come già detto, un'auto pronto pista omologata per la strada. Una vera arma da track day capace di fare a pezzi praticamente qualunque avversario. Chiaro, servono doti non indifferenti per farla volare tra i cordoli, visto e considerato che a bordo si trovano manettini ovunque, per regolare DRS, l'ala, sospensioni, torque vectoring, differenziali, traction control, modalità di guida e controllo di stabilità, giusto per citarne alcuni. È un cavallo di razza, in un'epoca di asini radical chic.